Notte, notte Notte, notte Notte, notte Mi senti doppio? Mi senti triplo? Oh guarda c'è leco Questa è l'Africa Dove sei? T'ammazzo C'è scappato Battlefield Quello è un campo minato, è minefield Sti minchia me ne fotte a me No, granata, granata Dove? Dove? Vabbè Oh, testa di cazzo Dobbiamo andare al campo minato perchè il convogio ci passa sopra Appena ci fa sopra esplode, noi dobbiamo assaltarlo Cosa hai detto? Eh, sottima il cazzo Il bipode è come un piazza, scusate Riguardare in alto a destra, vedi che c'è l'immagine dell'omino? Ah, ah, no Oh, ma con le mine? Triangolini di Predator? Eh Con questa salita è tipo Oh Il districiclo È il dottor Octopus Oh, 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 oh Morto Che cazzo è successo? Qualcuno ha fatto saltare le mine Secondo me qualche fenomeno è entrato in un campo minato Raga ma ce n'è uno in mezzo ai cadaveri che sta andando Chi è? Chi è rimasto in vita? Ah, non c'è il resto? Ma va, è la classica di arma questa Ma... Ci sono i go-kart in questa missione Cosa fai? Assalti l'aeroporto con i go-kart? Sì E li mutand No, non è Veramente dobbiamo andare così Ma stiamo scherzando Ci dobbiamo rubare i vestiti dai nemici ci pare la renghe Oh, oh, oh Dio Oh o Oh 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 Grazie Ancora C'ho il culo sporco di sangue … Aspetta, aspetta! Ce n'hai uno avanti E' una carrozza Troppo emozionante Ssshh Che dobbiamo dire nella giamaica Ma non è della giamaica testa di cazzo è quella del gioco Sono le forze speciali del gioco che ignoranza Ssshh Chi che guida la barca da noi raga Ssshh Si Danny Ma dove siamo? Guido io raga Siete delle cazze di tartarughe Le guidare io Fai zitto Ma io non capisco se sono morto Ma non ti sento parla più forte Siamo i cattivi Si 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 siamo cattivissimi Quelli con l'arma sono pronti Siamo l'imagine Io non capisco questa missione Ho iniziato Non ti sento però Cosa? Danny Dove sei? Cambia posto Giuse Perchè? Ah Ah Stato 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 Oh Fermi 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 Mi ci saranno I soldati i soldati dentro la base dentro la mesa Mi sa che stanno parlando dei cazzi loro, ma ci staranno sentendo arrivare C'è la spiaggia Fede, no basta C'è la spiaggia, io vado a dormire La mia non è iniziata, c'ho anche il bipode Ci vado di pistola raga Io vado di pistola, io vado di gordo Stanno sparando raga, di perlostro Uno ha detto Liu Kang, occhio Era Liu Kang Mi dare un po' di piatti da lavare a letto Fermo, fermo Sono morco 20 minuti di barca Io vedete, faccio gli hunter su Stratis con la motocicletta Poi quando mi fermo lo faccio io Sessione, hai un upload da fare schifo Ho sbagliato tasto Ed è l'emozione Password Wars Guerriglia Era veramente guerriglia Non la so scrivere Non ce l'ho sapendo più fuori Non lo so, però l'ho indovinato Non voglio fare la piramidead Piramidead, non paramedic Mi dà la password errata Guerriglia Non so come scrivere Ah, c'è scrivere guerriglia Scrivo guerriglia No, guerriglia Ma ti scrivi mai la prima, evidentemente Come lo scrivi? Ritardati al massimo Ma è guerriglia, io scrivo guerriglia Con lo scrivo con la C, guerriglia No G, U, E, L, R, I, L, R, I, L, R Ma tu scrivi guerriglia No Tu scrivi G, U, K, Z Tu sei zitto G, U, E, L G, G, L Che dice il gioco a me? Sembra di stare in Shadow Warrior Questo tema rosa Ma perché uno è spawnato? Si può dall'altra parte della mano? No, non fate cazzate con i bazooka Andiamo ragazzi, andiamo io Chi è che spara? A me non è partito il kart Oh coglianati Raga sono morto Dammi la macchina Dammi la macchina Che sai? Neanche il Remi Parziale Raga uno dei piloti è morto Primo che fa il coglione io esco Aspetta, ce le ho le pinne Se non ho le pinne non posso C'è un coglione con i dread vicino a me Ma adesso non c'è più Ma non è con i dread, è il cecchino Dovete per tiere Per tiere? Spero siamo tutti La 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 Minchia raga Best movie of the year Musica di The Thailand 2 DJ Non è che si riva per cazzo sta musica e iniziamo a giocare Io spero che questa musica ci accompagni per tutta la missione Anche mentre Noi goditi questa intro Tanto dopo vai allo Vedete il chilometri eh Che è un po' incerto che fa un po' i suoi Perchè finita la musica Siamo arrivati Finita la missione Ahahahahahahahahahahahahahahaha E' vero arriva in retro Corrector Non vuole Allora aspetta che lo saluto anch'io Vieni qui un coglione Fermi fermi non ammazzato Sta scappando raga Per dio Ma Luigi sei dietro al quad eh Ragazzi Chiudiranno da sinistra E' piuttosto Abitiamoci dentro Volendo Luigi ti potrei schiacciare Tipo Terminator 2 Cioè così vicino Quando John Connor cercava di scappare con la moto di basta cilindrale E' sparerti accurate Strasi Ma sacro Oriom Ma guarda chiunque sta arrestando Vai da quello davanti Io Non voce vai Non posso arrestare io gli altri Non c'ho niente ti ricordi Merda esatto che situazione di merda registro le stefanti torni indietro sei l'unico che può passare ancora non ho niente nel mio zainetto non può guidare, non può sparare, non può restare ho un kit di pronto soccorso e un rilevato di mini ci portiamo un cazzo di bambino in missione ma ce l'hai messo il kit medico in culo devo salire anch'io mi ammazza questo stronzo mi serve un cazzo c'è il cappellino devi impostare il segnalino non so fare raga vi state muovendo come fossero cioè sembriamo i transformers raga fermatevi continua ad andare Luigi vai minchia c'è toh c'è Optimus Prime col camion chi vuol salire sul pick up? no Danny? ci sono già grande la suicide squad eh esatto Oh scendi scendi Danny C'è un muro davanti Belle belle